Che bello, oggi è il tuo compleanno, vedo l'ora di incontrarci, di vederci, di festeggiare insieme questo giorno, mangiare una fetta di torta insieme e di brindare alla vita, che giorno bellissimo che è oggi. Oh no, che puzza, però ci tengo lo stesso a farti tanti auguri, buon compleanno, ciao!